Pokémellari, un felicissimo 2021 dal vostro amichevole falco di quartiere Allenatori, tanti auguri da Simom, ci vediamo l'anno prossimo, ciao ragazzi, ancora auguri Ciao ragazzi, buon anno, buon 2021 da Salentone e dai Pokémellari Ciao a tutti, ciao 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 Pokémellari, auguri di buon anno dagli Spica e da Anastasia Aiuto! Buone feste, felice anno nuovo da parte di Ayn per di Teppini Ciao a tutti da Ellen Wonderland 3, io vi auguro un buonissimo anno nuovo, sperando sia meglio di quest'anno, ciao! Ciao ragazzi, volevamo augurarvi buon anno da parte dei Pokémellari, Simom, Max e Amanda di Chupose Vi auguriamo un bellissimo anno e vi vogliamo tutti quanti tanto bene Ciao, buon anno! Ciao!